Ma non c'è più nessuno Quello c'è i cazzotti sulle palle Vai continua, allora a me mi piacciono queste cose Ehi, che cazzo sei tu? Entra dentro Ora vi stiamo mostrando gentilmente la visione di una moderna orgia Letbiche, etero e omosessuali e solitarie Ovviamente sono insatiati, bene gli animali E' qualcosa di veramente oscello Si scuracciami, si scuracciami Possiamo fissere anche a... Merti un amore cadu' mato Primo piano! Ehi, mi ha detto come cagliati! Anche a panamare! Qui si sta raggiungando me Adesso mi butto anch'io Fin Geezo! Con way! Che s***li? stating you? Sjìììì! Sìできina! E questa cima che comune di mi dice No! No! Non mi mostrare! Sjkkkk这 il будто... Beille! No! è entrato tutto faccia non è un po' di ghiaccio scuscolarci non fai la voce da un po' è un casino nuvane usa un po' di ghiaccio sta bene? tu c'è un po' di ghiaccio